confusa solo per un giorno o due, imbarazzata, ma non impaurita. Camminando nel mio giardino, incontro una ragazza del tutto inaspettata. Fa un cenno ed appaiono foreste. Ogni cosa comincia ad un suo invito. In un tale paese, certamente io non sono mai stata. Cuore, lo dimenticheremo. Tu e io stanotte. Tu dimentica il calore che ti ha dato. Io scorderò la luce. Quando avrai finito, te ne prego. Dimmelo, così che io cominci. Presto. Potrei pensare a lui mentre tu perdi tempo. Le cortesie più piccole, un fiore o un libro, piantano sorrisi come semi che germogliano nel buio. Quando sento la parola fuga, il mio sangue scorre più veloce. Sorge in me un'improvvisa speranza e sono pronta a volare. Quando sento dire di prigioni distrutte dai soldati, come un bambino scuoto le mie spalle. Invano, sempre invano. Si addicono le perle al suo bel petto, ma io non so pescarle. Regale la sua fronte, ma non ho una corona. Il suo cuore aspira ad una casa, ma io, un passerotto, costruisco il mio perenne nido, tenero di ramoscelli e di spago. L'acqua si impara dalla sete, la terra dai mari attraversati, l'estasi dallo spasimo. La guerra ci parla della pace, la memoria dell'amore e la neve degli uccelli. Il mio fiume scorre verso te. Mi accoglierai tu, azzurro mare. Il mio fiume aspetta una risposta. Oh mare, sii gentile tu con me. Ti porterò ruscelli da recessi ghiacciati. Ehi mare, adesso prendimi. Tenevo un gioiello tra le dita e me ne andai a dormire. Era caldo il giorno, noioso il vento. Dissi, si conserverà. Al risveglio non c'era più il gioiello. Rimproverai le dita innocenti. E adesso, un ricordo di ametista. Notti selvagge, notti selvagge. Fossi insieme a te, notti selvagge sarebbero la nostra ricchezza. Inutili venti per un cuore in porto. Mappa e bussola si mettono da parte. Navigare nell'Eden. Ah, il mare. Potessi stanotte gettare l'ancora in te. Se io potrò impedire ad un cuore di spezzarsi, non avrò vissuto invano. Se alleverò il dolore di una vita, o guarirò una pena, o aiuterò un pettirosso a rientrare nel nido, non avrò vissuto invano. Che sia l'amore tutto ciò che esiste, è ciò che noi sappiamo dell'amore.
e può bastare che il suo peso sia uguale al solco che lascia nel cuore. Chi è amato non conosce morte, perché l'amore è immortalità, o meglio, è sostanza divina. Chi ama non conosce morte, perché l'amore fa rinascere la vita nella divinità. Mi sono nascosta nel mio fiore, così che quando appassirà dentro il tuo vaso, per me tu senta, senza sospettarlo, quasi una solitudine. A un cuore in pezzi nessuno si avvicini, senza l'alto privilegio di aver sofferto altrettanto. Vorrei che fosse più semplice l'angoscia di questo mondo. Vorrei che si potesse essere certi che nella sofferenza c'è una parte di amore. Il pensare di guardare giù un giorno e vedere i tortuosi gradini da cui siamo venuti, da un posto al sicuro, deve essere una cosa preziosa. L'amore finisce quando l'amore comincia, dicono i saggi. Ma i saggi l'hanno conosciuto. Non sapendo quando l'alba possa venire, lascio aperta ogni porta, che abbia ali come un uccello, oppure onde, come spiaggia. Per colmare un vuoto deve inserire ciò che l'ho causato. Se lo riempi con un altro, ancor più spalancherà le fauci. Non si riempie un abisso con l'aria. Quando sentiamo il bisogno di un abbraccio, dobbiamo correre il rischio di chiederlo. Il pettirosso prova le sue ali. Non conosce la via, ma si mette in viaggio verso una primavera di cui ha sentito parlare. Un giorno mi perdonerò del male che mi sono fatta, del male che mi sono fatta fare, e mi stringerò così forte da non lasciarmi più. La speranza è un essere piumato che si posa sull'anima. Canta melodie senza parole e non finisce mai. La brezza ne diffonde l'armonia e solo una tempesta violentissima potrebbe sconcertare l'uccellino che ha consolato tanti. L'ho ascoltato nella terra più fredda e sui più strani mari. Eppure, neanche nella necessità, ha chiesto mai una briciola a me. Una parola muore quando è detta, dice qualcuno. Io dico che proprio quel giorno comincia a vivere. Ho preso un sorso di vita. Vi dirò quanto l'ho pagato. Precisamente un'esistenza. Il prezzo di mercato, dicono. M'hanno pesata, granello per granello, bilanciata fibra con fibra. Poi m'han dato il valore del mio essere. Un solo grammo di cielo.